Lo sto chiedendo fuori NO! NO! Siamo in onda! E mo va fu... Questi stavano scopendo mentre sono morti! Questi sono nudi ma che schifo Lo tagliamo, lo tagliamo tutto, ora lo smembriamo Chiudo la porta perché sono bravo Telecamere ragazzi, rompiamo le telecamere La segura, la segura La segura, la segura Dai scuda a chiocciola Vai termopili, termopili Oddio no con le vostre Oh chisto, oh chisto Chiocciola, chiocciola, chiocciola Tranquillo, ce l'ho la chiocciola Questa porta si può chiudere, ricordiamoci Spaccato Ma sei un violento Sì, siamo violenta Sì Guarda, sono brutti, guarda, guarda come si buttano Oh, devo lanciare una granata appena si apre Se ne andò uno o no? Si sta lanciando, è quel pezzo Fuck this shit Ma ore per entrare in questo pezzo La burocrazia va schifo Spiderman, ti spacco il culo Oh mio, oddio, è preso in wolf Oddio che c'è qui Pronto al vero Oddio Fantastico Scarfaggi Scascata Scarfaggi Scarafaggi Scaaah Guarda Nina TH drinks Ah vabb! Sì riguarda non muore lo smembro lo smembro è uscito questo dentro oh ha comprato il mosconi guarda che bello che bello arriva il ciccione oh mio dio oh mio dio scusami non volevo mi spiace tantissimo che vuoi tu ci sto caricando ci dimelo toh toh guarda col culo te l'ho mandato i vestiti nuovi sono chiuso ragazzi aiutatemi mi stanno mangiando ma dove sei? è nella porta che mi ho chiuso io qualcuno mi ha chiuso fuori ma non lo trovo dov'è? ci sono albe ci sono albe quella grazie lauridis c'è la witch ma che buono ha fatto la witch hai visto oh cazzo girati albe giratici quello grosso oh my god il rogno assaltatore mauridis sto sopra in questa scala c'è il bestio e andiamo a prenderlo io sono un uomino toh aiuta oddio ragazzi ma secondo voi qua c'è stato un omicidio o un semplicemente una coppia si è accoppiata da uno percino nooo ma che signore ma che schifo ma questa stai cosa ricorda quelle operazioni come quelle che si è fatta omero al cuore che potevamo vederla tutti vero va bene america c'è l'usanza aiuta amici oh mio dio quanti sono oh mio dio arrivo albe grazie che schifo che schifo che schifo che schifo che schifo giratevi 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 da dietro ci pigliano in tutti i sensi se non ti giri tranquillo ti copro tu aiutami aiuto merda continuo accanto che schifo che schifo che schifo che schifo che schifo aiuto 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 che cazzo questo è invisibile è invisibile l'ho preso l'ho preso l'ho preso l'ho preso quando vedevo gli invisibili pensavo era la che oh che cazzo è questa stavo parlando che cazzo è orca miseria col coltello ci vadovi vieni qua ti ha coltello tutto oh mio dio sono vivo ragazzi sono vivo da dietro da dietro ci siamo chiusi chi ha chiuso io io no c'è il best accanto a me dove siete oh cazzo si si lo blocca con la granata non può essere le armi per ora no le può usare scherzavo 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 le può usare le può usare picchialo ci sto provando dai che non ha più vita dai c'è il lanciafiamme dietro c'è il lanciafiamme dietro dai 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 picchia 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 è morto è morto è morto ok ok ci siamo ci siamo scendete qua qua giù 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 oh mio dio su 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 vai giù vai bellissimo grazie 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 oh cristo oddio c'è la buia ci diventiamo con la secca c'è il pacchione lo smembro tutto smembro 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 io sto smembrando un invisibile dietro dove? l'ho presa l'ho presa l'ho presa albergo la testina figa è bellissima è tipo quella loge technology 15 oh cristo che era quel rumore il bestio c'è il bestio pronto a vedere lanciafiamme albergo oddio fighissimo oddio sai che sei incattivito eh si sei incazzato assai sei incazzato assai c'era l'altro c'era l'altro c'era l'altro aiuto ah no la carne è bruciata questi che si scrive l'impressione a me ne è cotto a me ne è cotto dici tu poi non si può mangiare oh cristo mi spunto in faccia vieni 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 guarda il problema vieni vieni dietro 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 spera l'ammazzo questo morto oh cazzo morto è morto tutti e due oddio c'è l'altro bestio il bestio c'è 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 l'ho fatto io andrò a guardare con lo piglio in testa a sto stronzo boom lancia fiamme vieni qua dove sei ah tu eri dietro si siete pronti a fare l'ultima è l'ultima c'è il boss no ho comprato il fucile di precisione sarà fortissimo buono perchè non lo amo non lo so buono dai ci sta ma quanti corpi ci sono qua oh mio dio le matriosche hukaka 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 guarda che brutto oddio sceno tagliati le unghia è penato io ho paura dei calvi dov'è ma scorreggio pure che è schifo gli do fuoco gli do fuoco eh si ma questo non viene fatto niente no completamente oddio no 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 voce veloce veloce distruggiamolo arrivo quando morire tranquillo ce l'ho io oddio c'è la wav ah vero c'è la wav ehm reizi vi è stato mangiato vivo Quella cosa mi è piaciuta, Ton Oddio, oddio Dagli il fuoco No, ho preso me No, dove sei? Dov'è? Non vedo niente Ah, d'ho visto, d'ho visto, arrivo No, c'era come c'era come sei incazzato Sì, sono morto, c'erò dietro, c'erò dietro Sì, sì Lauridis ti salvo tu Come si prende, Lauridis? Devi trovare quelle due E buttare l'arma che c'hai tu, ma non so come inquietta Oh, cazzo, è incazzatissimo Allora, ma che cazzo arancione Io col martello sto picchiando, non ho più armi No, vince Le granate, vai via, vai via, sto tirando le granate Che faccio di... aiuto Non posso esertare Traizzi, controllai le opzioni come si butta a terra l'arma Veloce, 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 veloce E poi? Controllai le opzioni come si butta a terra l'arma Salvate, salvate, salvate Vai via, vai via No, me ne vado, addio Traizzi, ti prego controllo Chiudi, chiudi stavolta Premi B, prova B Lo sto chiedendo fuori No, no Hai capito, prova B Aspetta No, sto fuori Dov'è? Oddio, è stato troppo Ammo, ammo a terra L'ho vista, l'ho vista Ma non mi servono per il lancio... Oh, sì, serio Ok, sì, dov'è? No Maura È dietro di te Dov'è? Sta andando a quel Ok Vieni, vieni, amico, vieni, amico Brucia, brucia Il lancio, mi fa schifo Ma non potenzio, non c'è pianto Ma forse, sì, dov'è? Oddio, c'è l'ho dal Gal du Godrim No, vieni qua E porto Godrim No, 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 no Ma si cura così Si prendo vita, sì, si cura Sa per morire, sa per morire Con la B, quindi? Sì Aspetta, non posso Curati ora Ma Backspace salto, cretino Si Salto con Backspace, non le tira Che cazzo dici? Salto con il zainz Ah, e no, io sono sotto pressione Poi mi dite queste cose complicate No, ridis, là, ridis Conciamore No, le granate, le granate Aiutatemi Dov'è? No, non mi devi sparare Non mi devi sparare Dov'è? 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 Dentro, dentro, dentro Ma cazzo? Ma cazzo? Ma cazzo? Infila dentro qui Dentro questo Infila dentro qui Brucia, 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 brucia Bru, muori Mamma, mamma, davanti, davanti Fiscia da qua Brucia, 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 brucia Mi sono dato a fuoco io Mi sono dato a fuoco io E Via, via, sotto, sotto ce l'ha l'harmon Come? Dove, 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 dove No, no, no Era mezzo morto Che delus Finuto di silenzio per questo round Eh vabbè Grazie a tutti